musica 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 lo senti il potere? lo senti il potere? vai giunga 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 attacco frontale stai la fidanzata toglia che stai chiamando stai chiamando la tua fidanzata? vieni da chiappa da scutonna vieni a qua vieni a qua vieni a qua la fidanzatina? no dicchi che l'ha lasciata che non vogliamo sapere più niente c'è che ci costa troppo si mangia troppe gelate che sta cominciando con gelate a papà ascoltate papà questi iniziano con i gelati voglietene i vestiti i profumi i macchini lasciala subito prima che ti rovina meglio perdere un solo gelato che perdere le case hai capito? ti stai chiamando non risponde non ho soldi così scappa subito che la donna appena ci contiene i soldi scappa papà scappa subito hai capito? se non ho soldi non vengono neanche i soldi per un' gelata specifica vieni a qua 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 lo dici ti ha lasciato il basso di che sei fatica no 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 ve lo fanno a così fermano cominciano a così aspettano un coppia di terrazza